vediamo se hai paura? vediamo se è un vero uomo? no, ha rifiutato... F***a, rifuttate il f***o finesso. No! Finestra! Finestra, dove sei? Prassimo in tour, come sei? Con chi sei? Con il scipa? Chi è? Ma chi è? Oh, rosso! Oh, rosso! Oh, rosso! Ciao ragazzi! C'abbiamo un altro rosso, bro. Che è l'altro rosso? Patrick. Patrick? Cribert? Non si vede un cazzo! Finestra! Finestra, non si vede un cazzo! Cos'è la f***a che hai? No, non c'è nulla! Guarda che f***a! Bro, guarda che fisichino! Deve un po' caccaiare fa... Grazie! Grazie, grazie mille, bro! Grazie, grazie, bro! Ragazzi, vi lascio nel vostro tour! Ciao ragazzi, un salutone! Ciao finestra! Ciao! Ciao Siva! Ciao ragazzi! Ciao! Ma era Siva vero? C'era Siva in live... Davvero? Non lo so, bro! C'era Siva? Non l'ho capito, era Siva? Sto male, raga, fiammi un attimo, era Siva? L'ho realizzato adesso! No! Era Siva? Com'era Siva? Ma non l'ho capito dopo! Pensavo fosse una gag! Ma era Siva, bro! Bro, c'era Siva in live! Io pensavo fosse una... uno che c'era Siva sotto Siva? Invece era Finesco o Siva! Ci ho pensato dopo che Finesco e Siva hanno fatto l'album assieme! C'era Siva! No, bro! C'era Siva! Sono un coglione, ragazzi! No, ragazzi, non ci credo! Faccio un appello a Siva! Siva! Quando vogliamo vederci, facciamo una diretta assieme! Che coglione che sono! Che coglione! Ragazzi, è stato un coglione! Me lo aspettavo! Ma davvero? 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 L'ho capito!